Cresciolino! Cresci! Vieni Cresci! Cresci! Caninjo! Vieni Caninjo! Che bravo cagnone! Caninjo! Ma che bravi! Ciao Caninjo! Dai che si gioca! Oh mamma mia povero Caninjo ma come mai? Ma Caninjo! Bambina fai la brava bambina! Vedo che sei bambina! Dai che si gioca! Giocavi? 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 È benissimo! Giocavi? Sì! Una bella pipaix! Lì! Caninjo cosa fai? Lì vieni! Cagnone! Pipaix! Oh benissimo! Cagnone! Il mio cagnone guarda come è bello! È un cagnone! Il cagnone? Top!